Ciao amici, finalmente sono stati annunciati i primi dischi EP in uscita dei cantanti di Amici 2024, e non puoi perderti tutte le novità che ti sto per raccontare. La grande attesa per la semifinale del talent show, si è trasformata in eccitazione per l'esclusiva notizia del rilascio dei nuovi album EP dei talentuosi concorrenti in corsa verso la finale. Petit, Mida e Sara Toscano, stanno per regalarci il loro primo lavoro discografico, un progetto musicale inedito che promette di conquistare l'industria musicale italiana. Il primo EP di Holden, intitolato, Joseph, è previsto in uscita il 24 maggio. Questo giovane talento ha scelto di non affidarsi a terzi produttori o autori, curando personalmente ogni dettaglio del suo lavoro. Petit, invece, rilascerà il suo EP il 17 maggio, con il titolo che porta il suo pseudonimo Salvatore Moccia. Inoltre, l'EP sarà accompagnato da un poster esclusivo per i fan. Ma le sorprese non finiscono qui. Sara Toscano pubblicherà il suo EP il 17 maggio, intitolato semplicemente, Sara, con incluso un poster dell'artista. Mida, invece, ci sorprenderà con il suo primo album EP intitolato, Hai il sole dentro, che presenta anche un progetto speciale del cantautore italo-venezuelano chiamato, Vita Terremoto. E non dimentichiamoci di Lil Jolie, l'eliminata ad un passo dalle ultime puntate della semifinale e la finale, che ci stupirà con il suo EP intitolato, La vita non uccide, in uscita il 17 maggio. Sembra che ci aspettino tante emozionanti novità nel mondo della musica italiana. Non vedo l'ora di ascoltare tutti questi nuovi lavori, e sono sicuro che anche tu non vedi l'ora di immergerti nelle melodie, e nelle emozioni di questi talentuosi artisti. Resta connesso per non perderti nessuna delle anticipazioni, e delle uscite più attese di Amici 2024. Che ne pensi di queste novità? Quale EP non vedi l'ora di ascoltare? Condividi con me la tua opinione nei commenti e insieme, scopriamo insieme tutte le sorprese che ci riserva il mondo della musica italiana. Alla prossima con altre news e aggiornamenti dal mondo di Amici 2024.